Ha finito la torre. Siamo stati battuti. Non la mia opera migliore, ma ha un certo fascino. Dunque, dov'è la mia regina? Hai finito? La torre è funzionante? Manca una runa, ma la inciderò dopo il matrimonio. Chi ti ha assistito, costruttore? Non puoi aver fatto così in fretta da solo. Il nostro accordo non vietava aiuti esterni. Ora, dov'è Freya? Sono stanco di aspettare. Aiuti esterni? Curiosa scelta di parole. Salute, Javi! Salute, costruttore! Abbiamo portato la tua sposa! Freya, mia amata! Ma cos'è quello sguardo maligno? È a digiuno, costruttore, e affamata di te. Ti consumerà come un succulento e prelibato boccone. Splendido! Sarà lieta di sapere che io sono affamato quanto lei. La nostra unione sarà un trionfo dei sensi. Basta chiacchiere. Noi abbiamo tenuto fede al patto. Ora concluderai la tua opera? Sono desolato, ma non ho mai visto uno sguardo così selvaggio. Perché sembra così feroce? La notizia del matrimonio l'ha sconvolta e privata del sonno. Ora preferisce il dormiveglia alla dura realtà. Avrà un brusco risveglio se il suo atteggiamento resterà questo. Non sarò delicato con lei. Falla finita e baciala, sacco di sterco! Concludi questo rituale! Sì, un bacio. Un assaggio per stimolare l'appetito. Delizioso. Le tue labbra sono due cuscini su un letto di petali di rose. E le tue fredde e ruvide come pietra grezza. Che inganno è questo? C'è qualcosa che non va? La sua voce è ripugnante. Qualcuno in vero la trova seducente. I lupi, forse. Tradimento. Portatemi la vera Freya o ritirerò la mia offerta. Faccio da sola, se non vi dispiace. Freya non serve. Non vi rimane niente, Aesir. Solo questo inutile monumento alla vostra inettitudine. Sei un bravo ragazzo, Thor. Non giocare col fuoco. E tu, Javi? Volevi sottrarti alle tue responsabilità evitando di scegliere, ma così facendo è comunque scelto. E guarda dove ci hai portati! Non sarai il premio di nessuno. Se non mi rimarrà scelta, combatterò per te fino a straziarmi ossa e muscoli.
Questo triste spettacolo è stato messo in scena per me? La carcassa putrefatta di un cinghiale mi commuove di più. Finisci la tua opera o soffrirai. Niente Freya, niente scudo. Lascialo perdere, Javi. So dove tiene il suo pigmento magico. Mostramelo. Thor, Tyr, sorvegliate il nostro ospite. Freya, spero che potremo parlare a cose fatte. Perché vesti ancora i panni di Freya? Mi ricorda la posta in gioco. Torna te stesso, fa impressione. Dove andiamo ora? Non lo so, non lo controllavo in ogni momento. E quindi? Non sai dove tiene le sue scorte? Devono essere vicine. Non si è mai allontanato. Quasi. Che cosa vedi, Sinin? Impronte. Grandi impronte. Mi sento bene. Ecco dov'è il covo del verme. Ignorali. Trova il pigmento. Qui niente. Quelle rune, le conosco. Le scorte del costruttore devono essere qui dietro. Loki, aiutami. Arrivo. Aspetta. Muta forma. Altri sotterfugi. Il costruttore me la pagherà. Aspetta, Loki. Dobbiamo parlare. Cosa c'è, Javi? Loki, conoscevi già il costruttore prima che lo incontrassimo alla torre? Intendi conoscerlo di persona o di fama? Lo hai invitato tu qui? Io... sì, l'ho fatto. Ha salvato mio figlio da Jotunheim. Così l'ho portato qui per aiutarlo a trovare lavoro. Tutto qui. Sistema le cose, Loki. O infrangerò il patto di sangue che ci vincola e vale anche per tuo figlio, chiaro? Limpido come il cielo, Suprema. Altri cervi. Va avanti. Ti guarderò le spalle. Ciò non mi conforta. Meglio avanzare in silenzio. Ho il pigmento. Dunque dileguiamoci come ombre.
sangue d'igne! Loki! Abbatti questi mutaforma! Di no. Prendiamo il pigmento e andiamo. Sembra proprio che lo abbiamo sottovalutato. Sotto tuo consiglio. Trova un modo per ostacolarlo o gli offrirò te come ricompensa. Io vivo per servirti, dea dei corvi. Davi, ritorna. Resta lì. Abbiamo finito. Siete sopravvissuti! Che delusione! Gli invasori di Jotunheim li abbiamo sterminati. Per lo scroto di Buri, posso ucciderlo ora! Non abbiamo bisogno di questo traditore. Termineremo la torre da soli. È il mio Ugr ad alimentarlo. È legato a me grazie alla magia del vostro regno. Hai corrotto le nostre sacre acque. Non possiamo che ucciderti. Ma che intuizione! Dovrebbero chiamarti dea del senno di poi, la veggente del passato. Io terminerò l'iscrizione. Costruttore, tu resti qui. Voi altri, andate. Elaz, runa della protezione. Ignobile verme, flagello della mia gente, ladra, menzognera! Non ho costruito la torre per tenere lontani i tuoi nemici! L'ho costruita per intrappolarti! Pensavi di poter sfidare il mio popolo senza mai pagarne il prezzo? Tu e quell'idiota di tuo figlio! Hanno pagato la loro arroganza con la vita! Sua testa è scoperta. Come la raggiungo? Dall'alto potrei colpirlo alla testa. Yeah.
hai plasmato i 9 mondi, ma non ne hai il controllo! Controllarli? Mi basta non morire con loro! Merda! Mancato! Quasi! Del nuovo mondo degli Yotun! Il vostro tempo è finito! Non si può più tornare indietro! Se davvero siamo condannati, ti trascinerò con noi! Yotun è morto. E con lui la sua magia. La cosa ti turba, ingannatore? Che cosa stai insinuando? C'eri tu dietro a tutto. Disonorevole, infido, bugiardo. Tu parli di onore, Freya. Il tuo letto ha accolto più uomini dell'intero regno di Midgard. Hai davvero un bel coraggio a parlare di lussuria. Tu hai messo al mondo un lupo. Non accetto prediche dal signore delle paternali. Colui che si eccita alla sola idea di poter dettare legge. E prima che tu brandisca il tuo martello, Thor, ricorda. Senza la tua arma vali quanto un troll. E sei 2 volte più stupido. Tu, fetido scroto gonfio degli scarti più putridi del cadavere di Ymir. Un patto di sangue non ti proteggerà! Ma tu non lo infrangerai, Havi. Non puoi. Tutti i tuoi sforzi per sfuggire al destino serviranno solo ad avvicinarti al suo corso. Fa attenzione, o potresti diventare l'artefice della tua stessa fine. Lascialo. Non creerà problemi finché suo figlio è prigioniero. Forse un assaggio di ferro gli tapperebbe quella bocca. E ora, sapiente, siamo tornati al punto di partenza. Il Ragnarok giungerà. Siamo ancora in pericolo. Forse la soluzione è a Jotunheim. La chiamano magia dell'Ugre. Ci andrò di persona per scoprirlo. Finché non deciderò diversamente, l'isola custodirà il figlio di Loki, che nei tempi a venire diventi un rifugio per tutti i lupi. Veglierò su di lui come fosse mio figlio. Lascio il reame nelle tue sagge mani, mia regina. Se le mie saranno vuote quando tornerò, esse accoglieranno il mio fato.
Hava og hyggju, þá sé hér.